Il voto di Fratelli d'Italia è doppiamente utile, perché non solo si somma a quello degli altri, ma si sa che dopo le elezioni noi non cambieremo idea. Qualunque cosa succeda, non daremo mai il nostro voto a un governo con la sinistra o a un governo tecnico. Spero lo facciano anche gli alleati. Gli appelli di Silvio Berlusconi a non votare i piccoli partiti non sono rivolti a chi fa parte dell'alleanza di centrodestra, lo assicura il leader di Fratelli d'Italia, Ignazio La Russa. A Padova, per un incontro promosso dai candidati a Camera e Senato, La Russa scherza sull'uso del motto "vincere e vinceremo". Meglio non usarlo, dice, l'ultima volta in Italia è andata male. Vincere e vinceremo è andata male, quindi non lo dico. Nessuna paura di Beppe Grillo e del suo movimento, piuttosto, dice La Russa, gli elettori riflettono sulla sua proposta politica. Ma io non mi spavento, perché Grillo partecipa alle elezioni, semmai è il numero degli italiani che lo vota che deve riflettere se basta essere contro questa politica anche quando è schifosa, e non invece pretendere che alla politica cattiva si contrapponga un progetto di buona politica.